Sotto le luci calde del palcoscenico, nell'ebbrezza del pubblico e nel frastuono assordante delle chitarre, si sta preparando un momento epico. L'atmosfera è carica di eccitazione e anticipazione, poiché il mondo della musica si prepara ad assistere a un incontro unico tra il nuovo e il leggendario. Nel cuore di questa avventura musicale si trova Victoria De Angelis, la sensuale bassista dei Maneskin. Ma questa volta, non è con la sua band che accenderà le folle, bensì con un'iconica band britannica, i Duran Duran. Questo è Reality Italiano, il tuo canale di notizie e gossip. Iscriviti al canale, e metti like al video per supportarci, grazie. Nel cuore pulsante del nuovo album dei Duran Duran, una traccia risplende in modo particolare, una cover mozzafiato di Psycho Killer dei Talking Heads. E quale modo migliore per arricchire questo brano con una nuova energia se non chiamando Victoria De Imaneskin a suonare il basso? Le note profonde del suo strumento si intrecciano magistralmente con il suono distintivo dei Duran Duran, creando un'armonia che è al tempo stesso familiare e avanguardistica. Mentre le luci soffuse dello studio di registrazione danzano sulla loro espressione concentrata, si può sentire l'energia che si sprigiona dalla collaborazione. Victoria si sgancia dal suo ruolo familiare nella band romana e si lascia trasportare dalla melodia coinvolgente, aggiungendo un tocco di passione e vitalità al brano senza tempo. La sua presenza magnetica si fonde con l'essenza dei Duran Duran, creando una sinergia che trascende le generazioni e le etichette musicali. Questa straordinaria collaborazione tra Victoria De Imaneskin e i Duran Duran è un tributo alla potenza senza tempo della musica. Mentre il mondo si prepara a immergersi in questa esperienza sonora senza pari, non possiamo fare a meno di essere catturati dalla bellezza di questo momento. L'evoluzione artistica di Victoria e il legato con una band iconica ci ricordano che la musica è un linguaggio universale che può unire anime diverse e creare qualcosa di veramente magico.